Buongiorno maestà! Avattoglio! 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 Che c'era l'avattoglio? Ma ci distratta un attimo che la marditta giornata Spocchiata all'ina non era morta e si afferro con lo becco alle mie pacche di re Voi siete lo re! Lo re Chicchinella! Lo re Carlo III Danciò! Ma che puoi fare? Non lo sopporti più! Non lo so la malessa! Non lo so la malattia! Voi volete far mangiare? Perché appena mangiare la Chicchinella cacallova d'oro! Si son che esso e me può fuori e la stessa cosa! e la stessa cosa! E la stessa cosa! E la stessa cosa! Grazie.